e poi porco d***o non ho letto quello dopo devo alzare il volume quindi che si chiama sto gioco? Minz Agnes Cazzo vuoi a troia? Parla, puttana Ma che è? Ho il cazzo duro Non notate niente di diverso? Su un battaglio HS? Wow Non notate nulla di diverso? Oh, bici push ci ho dominato, i denti bianchi Sono andato da un amico di mio padre che mi ha detto Guarda c'è sta sto dentista, te lo fa subito, ti aspetta qua di là Entro dentro, arriva sto anziano Ma sei sicuro che non fa male? Ma no, è una stupidaggine Mi prende il tubicino, me lo mette in bocca quello lì che aspira E poi inizia a prendere il trapano, quello lì per levare la cosa, qua sotto lo tartaro No, prendi il trapano Allora, innanzitutto Lo trapano Io non capisco che cazzo il trapano usa Ma ha schizzato tutta la faccia A fine seduta ragazzi Io mi sono tolto gli occhiali Erano pieni zeppi di acqua Ero tutto bagnato dal collo fino sulla testa Tutta la faccia molla, tutta bagnata No, vi giuro Ma bucciardo da che? Che stavo un cazzato nero, porco dia Arrivato questo, come poco poco toccava il cingere Ma ci vai piano, porco indio Niente, un trapano, nulla Che mi stava a toccare i cingiri E niente, un dolore, guarda Porca troia Porca troia, che cazzo d'animale Questo lo rigioco Così scatta la rat pack lì Rigioco anche questo Così almeno scatta il coso Il segreto quando è rifatto Trato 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 1 2 2 3 3 4 5 5 6 Ti apete sto cazzo, imbecille Magna, magna Ho ho Magna, magna, Andere Abubazzo Dov'ai Guarda là, vai vai E congedi, dai E fai una volta No, però è beneficenza E congedi, cazzo Soffigini Findus, ragazzi Comodoro più mozzarella Questi ragazzi non li ho mai mangiati in vita mia Non ho mai mangiati in vita mia E sono curioso di sapere che sapore hanno Sembra di mangiare una cimice Soffigini, Findus Non l'ho mai provato in vita mia È un'emozione unica, ragazzi È la prima volta che discarto Perché mi ricordo Mi madre quando ero piccolo Mi comprava sempre Le sottomarche L'euro spin Desta roba Oh, vediamo un po' Oh, ecco Mezzelune Queste si mangia fresche, credo, no? Tutto fresco Non citare altri streamer Non li doverete Un po' stoppacciosi Un po' stoppacciosi L'accendino Come cazzo si incende l'accendino? Ok, ho il dix Dai, io, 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 io Programmate, ok, vai Programmato, programmato, vai Porco, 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 porco No, mi cruce qua Mi cruce qua Porca madone Come si accende nei fiammiferi a few moments later a curi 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 come se accenni i fiammiferi c'era c'era genna mi ti porto di io se or co di cero dietro cero dietro cero dietro non e non e non e non e ma questo Si può vedere qua Come se c'engono dei fiammiferi Morca madonna Aiuto Eccolo Eccolo Che cazzo Vaffanculo Mamma del tesoro C'ho paura A me sta a sudare pure l'interno delle braccia A me sta a sudare sotto tetta Non sto a scherzare, non sto a scherzare, non so se si vede ma mi suda il sottotetto mi suda Mi chiamo, e si fece pure la pugnetta per telefono Scusami, perdonami, però questi dettagli, questi dettagli preferirei non saperli E comunque E si fece pure la pugnetta per telefono Comunque ragazzi la chat vi ringrazia infinitamente per aver fatto a scattare un migliaio di attacchi epilettici con quel cazzo di lampione alle vostre spalle A Mattei CMQ volevo ancora ricordarti i 40 euro di drink che hai pagato a Milano per bere del ghiaccio con del succo dentro Altra cosa ma Su Youtube esistono tutorial per imparare ad accendere gli accendini Ma cosa accende gli accendini? Vuoi imparare il profumo? 2 ore Flower by Matteo Crese Perfumatrol A profuma? Eh, non lo so, basta Amma tonda manca una puttana profuma così tanto 50 euro bocca figa culo qualcosa è tutta a molla one hour later six and a half hours later ma che cazzo ci sta ma chi è che sta fermo la tavana e porca madonna ma chi è che sta fermo la tavana porco dico oh cambio lavoro porco dico così come pure con world world club perché sono giocatore di world world club capi si comunque Matteo non vorrei rubare altro tempo vorrei solamente una cosa se è possibile ovviamente salutare i miei amici Nicola, Diego e Alessandro oggi ci troviamo qui perché questa mattina intorno alle 8 si è verificata una imponente frana salute scusate scusatemi scusatemi per me porco dio oggi puntata di merda cazzo cucini ilo power Votevo fare pure questo, onestamente Votevo fare questo, due danni in più gli facevo Ero one man off Mo c'ho che le chiede di cura eh MA PORCO DI Ma no! No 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 Ho vinto cuccii